Riunione di sindaci a Catanzaro per sollecitare la Sorical all'attuazione di un nuovo piano che preveda più acqua nelle case dei cittadini. I tirocinanti ottengono il pagamento di 3 mensilità, la regione ne dà notizia, ma loro non si fidano e presidiano l'assessorato al lavoro. Il presidente della regione domani aspetta i sindaci per fare il punto su tanti problemi che vive il sistema sanitario regionale, intanto conferma: andrò a Roma a incatenarmi. I sindaci della Locride torneranno a Roma il 6 dicembre per incontrare il ministro Lorenzin, alla quale chiederanno il perché non si hanno notizie dei 16 milioni di euro destinati alla sanità del territorio. Appello del fratello di Maria Chindamo, la donna scomparsa il 6 maggio 2016, da allora nessuna notizia. Dov'è mia sorella? Questo è un territorio dove non c'è libertà. Buonasera dalla redazione del TG10, dunque in primo piano l'emergenza idrica, non ce la facciamo più sulla gestione dell'acqua, i comuni non possono essere lasciati da soli, è il grido d'allarme che i sindaci della Calabria lanciano da Palazzo dei Nobili, chiedendo disperatamente alla Regione un piano straordinario di investimenti per affrontare appunto l'emergenza idrica. Sentiamo. L'emergenza idrica nella nostra regione è al centro di un incontro a Catanzaro con tutti i sindaci del territorio. L'ennesima crisi idrica dimostra, dicono i primi cittadini, che Sorical non ha un piano di emergenza né alimentazione alternativa per i serbatoi dell'intera regione Calabria. Da Cosenza a Vibo, passando per Pizzo e Catanzaro, le soluzioni tecniche per fronteggiare la grande sete vanno previste nell'ambito di una gestione corretta ed efficiente degli acquedotti. Noi paghiamo le conseguenze del fatto che questa rete della Sorical, quindi gestita dalla Regione Calabria, purtroppo è troppo vecchia. Nel caso specifico nostro, della provincia di Catanzaro, è una rete che rischia di crollare da un momento all'altro. E quindi non è la semplice rottura per cui interrompi l'acqua per 2 giorni. Se si dovesse crollare questa rete significherebbe per noi un disastro, voglio dire, ambientale notevolissimo, perché restare senza acqua è la cosa peggiore che in questo momento possa accadere in una comunità. Secondo i primi cittadini non si può più continuare così, facendo pagare agli utenti tariffe illegittime e avendo anche disservizi, una situazione difficile da gestire perché ogni giorno è costretto a raccogliere lamentele che arrivano dalla cittadinanza, ormai stanca di fronteggiare continue emergenze. Possiamo dare alla Regione alcune delle nostre soluzioni, avviare un confronto con la Regione, con la Sorical. Informalmente abbiamo già avuto la disponibilità chiaramente di poterlo fare, lo chiederemo ufficialmente e credo che così come è avvenuto sui rifiuti, dove abbiamo anche raggiunto delle intese importanti, potremmo anche su questo tema chiedere alla Regione che gli investimenti e che le risorse che sono disponibili vengano investite nel più breve tempo possibile e che noi come comuni calabresi si possa collaborare a individuare le priorità, le urgenze e poi a controllare il cronoprogramma sul quale la Regione ci deve dare dei tempi e noi dobbiamo essere certi che poi vengano rispettati. A Vibo, ad esempio, il problema si acuisce per via soprattutto della potabilità. A volte l'acqua non è assolutamente accettabile né per qualità e a volte neanche potabile, tant'è vero che abbiamo adottato delle ordinanze con riferimento alla zona delle marinate. Mentre invece siamo costretti a fare 15 accertamenti mensilmente per verificare la potabilità delle acque in maniera tale che da dare ai cittadini un'acqua accettabile dal punto di vista normativo, non dal punto di vista qualitativo, perché certamente la qualità dell'acqua che noi elargiamo ai cittadini non è tra le migliori. Intanto domani ci saranno dei problemi a Crotone perché, lo dice il consorzio Congesi, ci saranno dei lavori da parte della Sorical di manutenzione sulla rete e dunque ci sarà un'interruzione dalle 9 del mattino fino alle 16 e considerando i valori disponibili, i volumi idrici disponibili, ci saranno interruzioni a partire dalle 12 appunto di domani, giovedì 30 novembre, di dopodomani, giovedì 30 novembre. Parliamo di lavoro, stanchi delle promesse, senza più soldi in tasca, delusi e amareggiati, i lavoratori ex percettori di ammortizzatori sociali in deroga hanno deciso di dare vita a una particolare forma di protesta. Intanto sono in arrivo 15 milioni di euro per pagare 3 mensilità, ma i lavoratori non si fidano. Sentiamo.
Nuova protesta dei lavoratori ex mobilità in deroga che questa mattina hanno presidiato la sede dell'assessorato al lavoro della cittadella regionale a Catanzaro. Ecco alcuni momenti della protesta. Insieme ai sindacati CGIL e UIL hanno incontrato il direttore generale. Motivo? Il pagamento delle mensilità arretrate. Eppure per i circa 6.000 lavoratori ex mobilità in deroga sono in arrivo 15 milioni di euro, soldi sufficienti a pagare 3 mensilità. Dopo mesi di attese e di proteste si apre dunque uno spiraglio? Forse, ma loro non si fidano. Da giugno i tirocinanti lavorano negli enti pubblici e privati calabresi, ma fino ad oggi non hanno ricevuto neanche un euro. Padri e madri di famiglia che da mesi urlano la loro rabbia e la loro disperazione, già perché i tirocini formativi sono stati avviati senza la firma indispensabile della convenzione con l'INPS, una situazione insostenibile per gli ex percettori di mobilità in deroga, una lunga ed estenuante trattativa iniziata quando l'INPS aveva chiesto alla Regione di allineare i dati dei percettori di ammortizzatori sociali come precondizione necessaria al pagamento degli stipendi. Ebbene, adesso, dopo un lungo tira e molla tra Roma e Catanzaro, l'INPS ha ottenuto l'autorizzazione dal Ministero e ha aperto una linea di credito con la cittadella. Nei giorni scorsi, lo ricordiamo, il governatore Oliverio aveva chiesto al ministro Poletti di poter utilizzare subito 15 milioni di euro per venire incontro alle richieste e alle esigenze dei 6.000 disoccupati impegnati nei percorsi di tirocinio formativo. Linea sposata anche dal prefetto di Catanzaro, Luisa Latella. Adesso è arrivato il via libera per l'utilizzo delle risorse per pagare i tirocinanti. Un importante passo in avanti, certo, ma i tempi? Beh, ancora nessuna certezza. C'è l'ok, ma per i tirocinanti i pagamenti non saranno immediati. Apriamo la pagina della sanità, andiamo a Reggio Calabria, sinergia anticorruzione tra la prefettura e gli ospedali riuniti, firmato un protocollo d'intesa. Sentiamo. Sarà necessaria una normativa interna agli ospedali riuniti di Reggio Calabria finalizzata a garantire trasparenza e legalità in tutte le procedure. Un'esigenza indifferibile che trova origine in un protocollo sottoscritto il 6 ottobre scorso e che prevede una sinergia anticorruzione con la prefettura. Ed oggi proprio il prefetto di Reggio, Michele Di Bari, ha chiesto al management del grande ospedale metropolitano di stilare un vero e proprio vademecum anticorruttivo, che sia poi un ospedale a dover agire in questa direzione, conferma che trasparenza e legalità devono essere i principi fondanti di ogni struttura pubblica. Nella logica illustrata dal prefetto è sempre più necessario garantire procedure chiare, pertanto fissare dei paletti e indicare in tutti gli accordi contrattuali clausole rigorose sarà un passaggio fondamentale. Sarà così possibile monitorare non solo le imprese giudicatrici di appalti, ma anche le altre aziende alle quali in subappalto saranno date commesse. In questo senso anche l'azione di contrasto alla mafia. Aziende alle quali verranno dati lavori in subappalto dovranno essere pulite e un regolamento interno rigoroso dovrà imporre alle ditte appaltatrici di fornire informazioni su tutti i soggetti che con esse collaboreranno. Sulle condizioni della sanità in Calabria, il Presidente della Giunta regionale Mario Oliverio ha convocato una conferenza dei sindaci domani a Catanzaro presso la Sala Verde della cittadella regionale. All'ordine del giorno è posto l'esame delle gravi problematiche che caratterizzano la gestione del servizio sanitario regionale. In 7 anni, dice Oliverio, non si è registrato il rientro dal disavanzo finanziario pregresso, il deficit del bilancio sanitario è notevolmente, dice, incrementato. Sentiamo. Domani andrà in scena un altro episodio della complicata saga sulla sanità. Oliverio insiste, non molla e per amplificare la voce del dissenso ha chiamato a raccolta i sindaci. Questo non vuol dire una rinuncia alla protesta eclatante annunciata da tempo. Assolutamente sì, assolutamente sì. Allora i primi cittadini in questa fase possono essere il pezzo mancante del puzzle per trasformare la protesta, che può apparire di natura politica, in popolare. Ho chiamato a raccolta i sindaci della cittadella perché i sindaci sono i primi soggetti che stanno sul campo, che hanno la responsabilità anche in materia di sanità assieme alla Regione. Oliverio, alla luce dell'ultimo report sulla situazione che definire difficile è un eufemismo della sanità, punta il dito sui 7 anni di gestione commissariale. Questi 7 anni non hanno invertito il trend,
la sanità è in una condizione drammatica, l'ultimo tavolo dei ministeri vigilanti, quello della salute e quello del MEF, tenuto la settimana scorsa, ha certificato questo fallimento, cioè è vero come è vero che siamo in presenza di una impennata del debito e di un abbassamento dei livelli essenziali di assistenza che già erano bassi in precedenza. Abbiamo quindi una gestione fallimentare delle esperienze commissariali. Io chiedo al governo un atto interruttivo di questa tendenza negativa, perché la Calabria e i calabresi possano essere messi nelle condizioni di avere prestazioni sanitarie alla pari di altre regioni e di altri cittadini che vivono nel nostro Paese. Domani saranno senz'altro a Catanzaro, poi il 6 dicembre si sposteranno a Roma per un incontro con il ministro Lorenzin, parliamo sempre di sanità e parliamo dei sindaci della Locride, sentiamo. Una cosa prima o dopo ce la dovranno spiegare. Perché mai 18 milioni di euro, somma disponibile per la sanità in Calabria, non siano stati spesi? Ci sono fondi ben individuati, che però è come se fossero lettera morta. Di questo i sindaci della Locride e il ministro Lorenzin, che si incontreranno a Roma il 6 dicembre prossimo, dovranno parlare e anche molto. Il confronto sarà dunque incentrato, almeno si spera, su fatti concreti. L'ospedale di Locride, ad esempio, è al collasso. Di strutture sostanzialmente chiuse ha parlato Nuccio Azzarà della UIL, intervenendo giovedì scorso ad una puntata di Direttamente. Il problema riguarda anche le strutture dislocate sul comprensorio. Si è insomma in una situazione di efficienza pari quasi allo zero. I primi cittadini dovranno chiedere interventi mirati e definiti anche nei tempi. Ma a questo punto, perché si ottengano risultati, si dovrà capire, e si torna sempre lì, ai soldi, perché se il denaro c'è, non sia stato ancora speso. Aspettiamo anche noi risposte. Come giornalisti? No, come cittadini. La Camera di Commercio di Cosenza ha presentato il cassetto digitale dell'imprenditore in occasione del seminario Le Camere di Commercio con le imprese nel futuro digitale. Sentiamo. A Cosenza nasce lo sportello unico delle attività produttive, una grande opportunità per le imprese che vedranno semplificato il loro rapporto con la pubblica amministrazione grazie ad un'efficace sinergia tra Camera di Commercio e amministrazione comunale. Oggi in realtà con Union Camera, ma anche con la firma che è avvenuto con il sindaco Chiuto, quindi la città di Cosenza, un'impresa che però è residente a Cosenza e non sugli altri comuni ancora, può avere tutta la sua informazione, quindi il cassetto dell'impresa, quindi all'interno trova la pratica del comune, all'interno trova le misure camerali, all'interno trova i suoi bilanci, all'interno trova tutte le comunicazioni del comune. Secondo i dati della Camera di Commercio, dal 2010 al 2017 sono state oltre 3.000 le nuove imprese registrate a Cosenza, un dato molto importante ed in controtendenza con il resto del paese, che denota una grande vivacità imprenditoriale e molto interesse nell'investire nella città abruzia. Ringrazio il Presidente Algeri perché anche mi ha comunicato questo dato importante, cioè le imprese a Cosenza negli ultimi 7 anni, che poi coincidono più o meno con il mio mandato, nonostante la crisi economica, in controtendenza sono aumentate di oltre il 35%, quindi un dato che testimonia come in questa città ci sia un dinamismo assoluto. Questi sono dati certi, la città diventa sempre più competitiva perché diventa più alta la qualità della vita, perché le imprese trovano più convenienza, e oggi la città di Cosenza dà alle imprese che eserciscono in questo territorio uno strumento in più anche rispetto agli altri. E con Anna Franchino parliamo invece adesso di imprese e trasformazione digitale con la nascita di un vero e proprio hub che dovrà servire imprenditori e manager nel guidare e aiutare le aziende intercettando risorse disponibili per fare il salto di qualità. Sentiamo. Si chiama Digital Innovation Hub Calabria ed è un centro nato con l'obiettivo di supportare le imprese nell'adozione di progetti di trasformazione digitale fondato da Un'Industria Calabria con la collaborazione della Regione e delle 3 università del territorio, oltre a Confindustria Digitale e al cluster Fabbrica Intelligente. Una sorta di quarta rivoluzione industriale
visto che la digitalizzazione, prima di essere tema tecnologico, è un tema di visione e di strategie che innovano il modo di fare impresa. Oggi in un mondo globalizzato abbiamo bisogno sicuramente di innovazione tecnologica che può conquistare i mercati. Da questo punto di vista noi abbiamo veramente rivoluzionato il modo di pensare delle nostre imprese, il sistema delle imprese, perché ormai cessa il vecchio paradigma. Ormai bisogna guardare al futuro e noi vogliamo guardare al futuro, soprattutto al futuro delle nostre aziende, della nostra economia e dei nostri giovani, perché poi le competenze le abbiamo. Quindi oggi parte veramente un messaggio molto positivo, anche perché vediamo che il Mezzogiorno come diffusione di banda larga è ai primi posti rispetto al resto del Paese, quindi è una leva importante per parlare di innovazione, perché senza innovazione non c'è futuro. Oggi nella sede di Confindustria Cosenza imprenditori ma anche rappresentanti delle istituzioni e manager a confronto per una roadshow di impresa 4.0 che ha visto la partecipazione fra gli altri del presidente di Confindustria Digitale. È un consiglio molto semplice, tu imprenditore occupatene, non puoi delegare ai tecnici. Certo, la matrice di questa trasformazione è tecnologica, ma le implicazioni sono molto profonde, è il modo con cui gestisci l'azienda, la visione che tu hai, come coinvolgi i tuoi collaboratori, come integri i tuoi clienti attraverso i social, come integri i tuoi fornitori, e sono temi di leadership, sono i temi dell'imprenditore, dell'imprenditrice. Quindi non delegare a nessuno, occupati e fatti aiutare. Ecco perché abbiamo aperto qui a Cosenza, proprio come Confindustria, questo Digital Innovation Hub, questo punto di competenza per mettere in collegamento la domanda di digitalizzazione che viene dalle imprese con le offerte delle università, delle società specializzate. Un punto d'incontro per aiutare gli imprenditori in questo processo che non è semplice, ma è assolutamente inevitabile. La cronaca adesso, torniamo a occuparci di quella che è stata definita la casa dell'orrore a Gizzeria. Il presunto orco si difende, la vittima invece conferma le violenze, i particolari nel servizio. In questa baracca vivevano da poco tempo, da quando cioè Francesco Rosario Aloisio Giordano aveva perso il lavoro di giardiniere. Solo povertà si difende il 52enne di Gizzeria, accusato di maltrattamenti in famiglia e violenza sessuale aggravata. Lui, difeso dagli avvocati Salvatore Simona Sisca del Foro di Castrovillari, racconta dei buoni voti del bambino a scuola, ma al giudice per le indagini preliminari di Lamezia Terme non è bastato tanto da confermare il fermo. La donna romena, trovata segregata e incatenata al letto, liberata dai carabinieri, ha invece fornito un'altra versione dei fatti, un incubo fatto di botte e violenze. L'uomo avrebbe indotto anche i figli a picchiare la madre e insultarla. Lei, impietrita dalla paura, non ha neanche tentato di fuggire, prigioniera della gelosia folle di lui, che già in passato era finito nei guai, condannato a 5 anni per sequestro di persona. Era il 1995, la vittima una 23enne marocchina. Non conosceva il passato dell'uomo, lei che arrivava dalla Romania in cerca di una vita migliore. Il suo carceriere era stato suo datore di lavoro, lei la badante della moglie malata, poi deceduta. La 29enne oggi vive in una casa protetta con i figli. Lui, che in passato aveva anche frequentato l'università, si trova in galera. Resta la casa dell'orrore, i tanti silenzi, la vita di 2 bambini interamente da ricostruire. Da oltre un anno non si hanno notizie di Maria Chindamo. A Vibo il fratello lancia l'ennesimo appello, sentiamo. Era il 6 maggio 2016, verso le 7 del mattino Maria Chindamo uscì di casa per alcune commissioni. Da allora non si è più avuto notizia. Immediate sono scattate le ricerche, scavi, perquisizioni, sospetti, il tentativo di correlare la scomparsa di Maria Chindamo con quella del marito avvenuta esattamente un anno prima. Le indagini sono andate avanti ma senza indagati. La scomparsa di Maria Chindamo, imprenditrice di Laureana di Borrello, ad oggi rimane avvolta nel mistero. Unici indizi, la sua auto ritrovata con la portiera aperta e i segni evidenti di una colluttazione, oltre ad una lettera sul cui contenuto non è mai trapelato nulla. Il resto è solo dolore, disperazione ma non rassegnazione, come conferma il fratello Vincenzo, che ha voluto portare una toccante testimonianza durante una manifestazione organizzata dalla Fidapa di Vibo Valentia in occasione della settimana di iniziative contro la violenza sulle donne. Maria era una donna libera e ha vissuto la sua vita come donna libera. Evidentemente questo territorio conserva ancora alcune
riserve di cultura mafiosa che limitano la libertà della donna, limitano la libertà di ogni persona. Io lotterò sempre perché fino a quando non si avrà verità e giustizia per Maria. Lo faccio per me, per la mia famiglia, lo faccio per i suoi figli e lo faccio per questo territorio che ne ha così tanto bisogno. È importante questa sua testimonianza proprio anche perché c'è un vissuto familiare profondo, intenso, ma diventa anche un modello ed esempio. Sì, nella mia famiglia si piange anche quando abbiamo il sorriso sulle labbra, ma deve partire da qui, da questo dolore, la risoluzione di un problema che affligge tante donne che non hanno il coraggio di parlare. Altri fatti, altre storie, nei nostri 100 secondi di cronaca, vediamo. Beni mobili, conti correnti, bancari e fondi patrimoniali per un valore di 1 milione di euro sono stati sequestrati dalla Guardia di Finanza del gruppo di Gioia Tauro a 3 imprenditori della Piana denunciati a vario titolo per omessa e infedele dichiarazione e per occultamento di scritture contabili. Il controllo ha permesso di evidenziare una frode fiscale per un ammontare di oltre 4 milioni di euro con conseguente evasione di imposte dovute per oltre 1 milione. Erano a bordo di un auto articolato di proprietà di una società lombarda carico di prodotti postali e si sono spacciati per cittadini bulgari fornendo documenti di identità e di guida falsi. 2 georgiani di 40 e 57 anni sono stati arrestati dagli agenti della Polstrada di Vibo Valentia con l'accusa di possesso di documenti falsi e attività abusiva di autotrasporto. Solo il pronto intervento degli agenti del commissariato di Paola ha evitato il suicidio di un uomo residente sul Tirreno cosentino. Dopo la segnalazione in commissariato è stata individuata l'abitazione. Gli agenti hanno raggiunto il sottotetto della casa dove si trovava un uomo su uno sgabello con un cappio al collo. Oltre 800 metri cubi di rifiuti sono stati ritrovati dai militari della stazione forestale Carabinieri di Rossano in località Gramicella nel Cosentino. I rifiuti sono stati abbandonati in un luogo tutelato paesaggisticamente, sequestrata una vasta area, 2 le persone denunciate per gestione illecita di rifiuti. Parliamo adesso di disabilità. A Catanzaro la Fiscia ha incontrato i disabili e le loro famiglie per illustrare il progetto sociale individuale. Sentiamo. Informare le persone con disabilità e le loro famiglie sul progetto sociale individuale. A Catanzaro l'iniziativa promossa dalla FISH, la Federazione Italiana per il Superamento dell'Handicap, che rientra in una campagna di sensibilizzazione che la stessa federazione sta portando avanti in tutta la Calabria. Il progetto sociale individuale rappresenta un modello di servizio incentrato sulla presa in carico globale della persona con disabilità e allo scopo di valorizzarne al meglio le capacità, favorendone l'inclusione sociale. Il progetto si configura come un vero contratto tra gli enti pubblici competenti e ciascun beneficiario. Chiediamo alle persone con disabilità ed anche ai loro familiari di supportarli in questa cosa e alle associazioni che si interessano di disabilità di convincere tutte le persone con disabilità a presentare la richiesta per un proprio progetto di vita al comune di residenza. Questa è una cosa prevista da legge, già con l'articolo 14 della 328 che è del 2000, e per cui non è una legge nuova, ma oggi come oggi, visto che c'è anche la Convenzione internazionale recepita, visto che la legge per il dopo di noi che tante famiglie vogliono utilizzare per garantire un futuro migliore ai propri familiari quando loro non ci sono più, prevede proprio che le persone abbiano il progetto individuale, altrimenti non possono accedere a questa opportunità. A Torianova un convegno con le istruzioni per l'utilizzo delle piattaforme social per i giovani. Una iniziativa organizzata dall'assessorato alla pubblica istruzione del comune di Torianova con l'assessore Raffaella Ferraro e con il contributo dell'ufficio del garante per l'infanzia e l'adolescenza della Calabria, Antonio Marziale, è rivolto ai ragazzi delle scuole medie sulla comunicazione e interazione in rete e il corretto utilizzo di tutti i social. A relazionare e dare ottimi consigli ai ragazzi intervenuti l'assessore Ferraro, l'avvocato Anna Pizzimenti, la psicologa Sofia Ciappina, la formatrice e educatrice Elia Ciappina. A moderare il tutto
secondo l'editore di Approdo News, Luigi Longo. Sensibilizzare i ragazzi e far capire che non tutte le notizie che passano sui social e che i social soprattutto non sono il pane quotidiano. I social oggi ci aiutano ad accorciare le distanze tra amici di vecchia data e parenti, dall'altro lato può essere sempre che dietro lo schermo del computer non si nasconda quello che può sembrare in un primo momento un amico, ma bensì un nemico. Oggi i ragazzi che sono definiti nativi digitali conoscono bene l'utilizzo di questi strumenti, conoscono i vantaggi dell'utilizzo di internet e dei social network, però spesso non conoscono proprio i rischi e i pericoli che possono derivare da essa. Mai come in questo momento la legislazione è più lenta rispetto all'evoluzione tecnologica, perché ogni giorno c'è un nuovo prodotto, un nuovo traguardo che viene raggiunto sul web e contestualmente ci sono nuovi pericoli in agguato e la legislazione spesso non fa in tempo a prevedere questi pericoli e a reprimerli. La tendenza è quella di cercare di stare al passo, ma non è facile. È giunto alla sua quinta edizione il premio Scintille Calabria Cultura, inglobato nel Gold Christmas Party della gioielleria Scintille Montesanto. Vediamo. È stata una serata preziosa all'insegna del glamour e della bellezza, quella offerta dalla gioielleria Scintille Montesanto nella sontuosa cornice del Castello Svevo di Cosenza. L'evento Gold Christmas Party, oltre ad un momento fashion dedicato ai gioielli, ha avuto anche un importante respiro culturale con il premio Scintille Calabria Cultura, giunto alla sua quinta edizione. Lo sentiamo molto questo premio, è sentito veramente da tutta la famiglia, da tutta l'azienda, perché dentro c'è la promozione del territorio, la nostra amata Calabria, tanti giovani che vanno via ma rimangono con il cuore qui, da un imprenditore che è rimasto in Calabria, che ha avuto ragione di rimanere in Calabria. È un invito veramente ai giovani a rimanere in Calabria, perché la Calabria ha grande possibilità di crescita proprio attraverso le idee che hanno i giovani. Il prestigioso riconoscimento quest'anno è stato conferito per la categoria imprenditoria a Margherita Amarelli, per la cultura delle tradizioni a Caterina Celestino, per lo spettacolo a Lucio Presta e come esempio di valori umani ai fratelli Vercillo, Ginevra, Marina, Fabio e Giuseppe. Quest'ultimo vive grazie all'Arene donato dalla sorella Marina. Un premio speciale infine è andato anche a Claudio Greco, curatore tra l'altro della sfilata dei gioielli. Vediamo adesso il meteo per le prossime ore. Ben ritrovati dallo staff di meteoincalabria.it. Nelle prossime ore vivremo una fase di tempo interlocutoria con nubi sparse e pochi fenomeni, in attesa di un nuovo peggioramento che dovrebbe concretizzarsi nella giornata di giovedì, causato da una seccatura in affondo verso l'Europa occidentale, alimentata da una discesa di aria artica che proprio in queste ore sta attivandosi sull'Europa del Nord. Diamo quindi per il momento uno sguardo alle previsioni in dettaglio sulla Calabria per le prossime ore. Mercoledì cieli parzialmente nuvolosi su aree tirreniche, con possibili brevi piovaschi su versanti tirrenici cosentini. Altrove poco nuvoloso. Dal tardo pomeriggio aumento ovunque della nuvolosità alta, con addensamenti più consistenti su Reggino, Serre Vibonesi, Catanzarese Ionico, Sila Piccola, dove non si esclude la possibilità di poco significative piogge. Temperature in generale rialzo, sia le minime che le massime, su valori nelle medie. Diamo adesso uno sguardo, come di consueto, allo stato di mari e venti. Mercoledì, mari inizialmente mossi, con moto ondosi in aumento nel corso della giornata, sino a divenire molto mossi quasi ovunque. Il solo golfo di Corigliano resterà poco mosso o al più mosso sotto costa. Venti che si disporranno dai quadranti meridionali moderato forti, con tendenza di rinforzarsi ulteriormente in serata. Per ulteriori approfondimenti sull'evoluzione delle condizioni meteo vi rimando come di consueto al nostro sito internet www.meteoincalabria.it e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria, su cui vi invito ad apporre il vostro mi piace. Bene, la puntata odierna termina qui, grazie ed arrivederci al prossimo appuntamento. E anche il TG finisce qui, vi auguro una buona serata, grazie per averci seguito, arrivederci.